Uno si è fatto male di brutto, mentre attenzione sta salendo Carmagneris in terza posizione, poi Laccoli e quindi ancora abbiamo Aga, Sagayama e Walker. Mamma mia che brividi all'inizio di questo appuntamento con il pilota Walker che sta cercando il sorpasso. Intanto i due piloti australiani sono partiti alla mano di brutto. Sul registro posto quelli posti schiacciati sulle serbatoie delle loro motociclette. Andiamo a vedere intanto l'ingresso della staccata della curva parabolica mentre